Oscar, tu sei stato sempre un grande playboy e vabbè beh Aldo, tu sei sempre tenuto un ufficio di femmina ma mi piacciono le femmina assai la piccina Aldo frate, come sono, come sono secchi, ghiati, lunghi, corti, secchi... è una malattia che ho fatto ma amore Dio, io non voglio fuori moralista ma ora stai esagerando un po' stai facendo proprio schifo e mi permetto di dirlo perché sono più grossi del tempo ma perché ti stai facendo tutto così peggio? un marone ti ha portato spie mamma, Aldo? no, se ti dici in due quartini perché tu stai facendo tutto così peggio? Aldo, Aldo, che giovane, puoi aspettare ma i vecchi se ne prendiamo un momento, no, Aldo, hai capito o no?